Seconda Re, capítulo 4, versetto 8. Amém? Dirà così la santa parola del Signore, carissimi. Un giorno Eliseo passava per Sunem. Là c'era una donna ricca che lo trattenne con premura perché mangiasse da lei. Così tutte le volte che passava di là andava a mangiare da lei. La donna disse al suo marito, a chi lei ha detto? A suo marito, amém? Ecco, io so che quest'uomo che passa sempre da noi è un santo uomo di Dio. Ti prego, costruiamo lì di sopra una piccola camera in muratura e mettiamoci per lui un letto, un tavolino, una sedia e un candeliere, affinché quando verrà da noi ele possa ritirarvi-si. Amém? Carissimi, la parola prosperità, come vi dicevo, è un argomento difficile di affrontare, perché tanti predicatori portano alla chiesa o quando parlano con qualcuno che la prosperità è legata al... E cercando di fare così, tante volte le persone, quando non hanno la possibilità di avere un guadagno, credono di non essere sotto la prosperità del Signore. La parola nell'ebraico prosperità è tesalek, che il suo significato è giustamente avere una via libera, facilitata e non avere mancanza di nulla. E quando noi ci troviamo davanti a questi versetti che abbiamo letto, è qualcosa che mi chiama l'attenzione, perché la prosperità passa per alcuni principi. Há una piattaforma che sostiene la prosperità. Amém? Mi state capendo? Glória a Dio, siete con me? Glória a Gesù. C'è una piattaforma che sostiene la prosperità e alcuni principi importanti. Uno di questi principi è l'onore. Per avere e arrivare a avere una prosperità, io devo passare per questi principi, che è l'onore. Se io non imparo a vivere l'onore, alleluia, mi sembra che verrà il microfono di Tiago. C'è qualcosa oggi che non mi sta aiutando, però il Signore rompe ogni barriera. Vedi come abbiamo delle difficoltà, carissimi, a volte per portare una parola che è così importante per la nostra vita. E guardate che io mi trovo anche in grossa difficoltà di parlare di questo argomento. Perché? Perché è un argomento che a volte envolve soldi, envolve parlare di argomenti che a volte noi stiamo vivendo a ricercare. Perché la nostra vita a volte è un affanno, una ricerca sfrenata per avere dei guadagni. E sembra che la Chiesa deve sempre portare avanti una parola che sia collegata com il desiderio di guadagno. Quanto di noi non abbiamo già pregato per lavoro? Il Signore ha aperto la porta. E questo è biblico, dice la parola del Signore in Salmo 128, che tu lavorerai e mangerai del cibo che tu guarderai nella tua mano. Alleluia. Tu riceverai dal Signore tramite il tuo lavoro. Ma quando noi viviamo a correre a cercare le benedizioni e ricchezze, noi stiamo disprezzando alcune cose, alcuni principi che noi credenti non possiamo lasciare da parte. E questi principi sono i principi dell'onore. Noi vediamo una donna che la parola del Signore dice che lei era ricchissima. In alcune versioni dice che lei era una donna importante. Ma non dice che questa donna, che era il suo marito che era importante, dice che lei era importante. La Bibbia è chiara, dice che lei era una donna ricchissima, ma non dirà che il suo marito era una persona importante. Ma nonostante questo, lei non rompe il principio dell'onore. Quando deve parlare, carissimi, quando deve decidere di fare qualcosa, lei consulta il suo marito, perché prima di tutto lei sta onorando il suo marito. Quando noi rompiamo alcuni principi di onore, la prosperità non arriva a casa nostra. Quando noi manchiamo con questi rispetto verso coloro che Dio ha costituito come tuo marito, come la tua moglie, come anche il tuo figlio, perché la parola del Signore dirà che una è la gloria del sole, una è la gloria della luna, una gloria delle stelle. C'è una divisione di onore.
E la Bibbia dirà questo in Matteo capitolo 10, versetto 41-42, dirà che una è la gloria delle stelle, una gloria del sole, una gloria della luna. Quando noi non portiamo questo onore alle persone che meritano ricevere l'onore, noi blocchiamo la prosperità nella nostra vita. Noi lasciamo di ricevere dal Signore la benedizione. E tante volte noi pensiamo che la benedizione del Signore è collegata a quello che il Signore ti richiede di donare nella sua casa. Perché se io pago, io ricevo, ma non è così che funziona la parola del Signore, non è un pagare. Finché la Chiesa penserà che i soldi che è versato qui nella casa del Signore è un pagamento, noi continueremo sempre a pagare qualcosa. E non cambierà nulla nella nostra casa. Non ci sarà trasformazione nella nostra casa. Questa donna onora il suo marito, e non soltanto questo, ha onorato il profeta. Ha cercato di donare un spazio per lui. Ha versato qualcosa per qualcuno. E la pratica di onorare, carissimi, perché siamo qui oggi. Tutto ciò che noi riceviamo è informazione. E la informazione, quando noi mettiamo in pratica, diventa conoscenza. Ma quando noi facciamo come stile di vita quello che noi prendiamo come informazione, diventa saggezza. Tutto ciò che tu ricevi davanti alla presenza del Signore, tu devi portare avanti oltre quella porta. Il comportamento di onorare è qualcosa che sblocca la benedizione sulla nostra vita, perché la parola non è solo per la Chiesa, è anche per me. È il cultuare quello che noi impariamo. La parola cultura giustamente viene di questo, culto. Quando imparo qualcosa e faccio diventare un stile di vita, questo diventa saggezza. Ma il problema è che noi prendiamo l'informazione nella Chiesa e non mettiamo in pratica. E per non mettere in pratica noi non facciamo come stile di vita. Ma il Signore ha una benedizione per la sua Chiesa. Il Signore ha una benedizione per la tua casa. Ma tante volte non abbiamo questa informazione perché noi ci recusiamo, ci rifiutiamo di portare queste parole perché sembrano difficili. Pensate voi, la responsabilità di un pastore che tante volte deve portare avanti le cose della Chiesa, ma ci rifiutiamo a parlare di quello che è la benedizione del Signore sulla tua vita. Tante volte sembra che è parlare di soldi la Chiesa, ma non c'entra niente. C'entra con onorare il Signore. Perché quando tu hai una vita di onorare dentro della tua casa, magari tu hai mancato con rispetto con tuo marito, con la tua moglie o anche con tuo figlio, perché una è la gloria del sole, sotto c'è la luna e c'è le stelle. Ognuno è degno del suo onore. La parola del Signore dirà ancora di più. Dirà che se uno riceve un profeta nella qualità di profeta, avrà il premio di profeta. E se uno riceve una persona giusta con la sua giustizia, sta ricevendo l'onore della sua giustizia. Ma dentro delle chiese, carissimi, tante volte noi vogliamo rompere questi principi, perché non si predica più su queste cose. E poi la nostra vita noi ci lamentiamo davanti al Signore perché le cose non si sbloccano, perché la benedizione non arriva, perché manca qualcosa dentro a casa e noi diciamo: ma io sirvo al Signore, ma sta rompendo un principio biblico che è l'onore. Se noi andiamo a guardare la parola del Signore nel libro di Malachia, non guardate così, sembra che sto vi sgridando, ma non è questo, è solo il mio modo di essere. Alleluia. Se noi guardiamo il libro di Malachia, carissimi, tutti i predicatori usano quelli versetti per dire: voi mi rubate, tuttavia voi mi rubate il Signore. Ma la parola lì non c'entra niente con soldi. Se tu guarda del capitolo 1, il Signore sta dicendo che le offerte che era portato a Lui era fatto di qualsiasi modo. Il Signore parlerà nel capitolo 1 di Malachia e parlerà che i sacerdoti stavano ricevendo delle offerte difettuose. E il Signore parla ancora di più, dirà in Malachia, carissimi, apriamo la nostra Bibbia in nome di Gesù. Malachia capitolo 1, già nel versetto 8, carissimi. Dirà che quando offrite in sacrificio una bestia cieca, non è forse male?
Quando ne offriti una zoppa o malata, non è forse male? Presentala dunque al tuo governatore. Te ne sarà egli grato? Ti accoglierà forse con favore? Dice il Signore degli eserciti. Quando il Signore sta dicendo voi mi derubate nel decima e nelle offerte, Lui sta dicendo perché le nostre offerte noi facciamo il meglio per gli altri, ma per il Signore vogliamo fare sempre quello che avanza. E la decima non riguarda solo i soldi, carissimi. L'offerta non riguarda soltanto il tuo amore verso il Signore, guarda anche il tuo tempo. Il tuo tempo davanti al Signore, perché noi diamo sempre l'ultimo momento per il Signore. Perché noi siamo talmente impegnati a ricercare sempre di più un guadagno, una prosperità falsa, che noi diamo l'ultimo tempo al Signore. E noi diciamo: Signore, io vado a trovarti in preghiera. Signore, io vado a trovarti, Signore, più intimità con te nel digiuno, nella preghiera. E tante volte noi ci troviamo che siamo stanchi, diciamo: Signore, oggi tu mi conosci. Il Signore ti conosce, ma tu aveva preso un appuntamento con Lui. Tante volte noi fissiamo un appuntamento con il Signore viene, il Signore è lì, puntuale. Ma tante volte noi manchiamo con Lui. È un principio di onore che è rotto dentro della nostra casa. Noi possiamo essere offertanti nella casa del Signore, decimanti nella casa del Signore, ma se non rispettiamo questo principio non riceveremo dal Signore la benedizione che è profetizzata nel capitolo 3 di Malachia, che dirà così la parola del Signore, capitolo 3 di Malachia, carissimi, versetto 10: portate tutte le decime alla casa del tesoro, perché ci sia cibo nella mia casa, poi mettetemi alla prova in questo, dice il Signore degli eserciti. Vedrete se io non vi aprirò le cataratte del cielo e non riverserò su di voi tanta benedizione che non vi sia più dove riportarla. Vogliamo essere prosperi, carissimi. Non è l'atto di decimare, ma è l'atto come tu fai davanti al Signore. Chi si ricorda di Caino e Abele? L'offerta che Abele porta davanti al Signore, dice la parola del Signore che lui ha preso la prima del suo rebaño. Ha preso la prima, il primo agnello e portato davanti al Signore. Invece Caino ha preso quello che avanzava. È come essere uno che vende frutta nel mercato e quella ultima frutta che avanza io porto al Signore, quella ultima frutta marcia che è rimasta lì tutto il giorno nel sole. Secondo voi è questo che piace al Signore? A volte non è il denaro, non è i soldi che portiamo davanti al Signore, ma quello che il Signore vede è il tuo cuore, con che intenzione tu stai facendo davanti al Signore. Perché quando noi facciamo per onorare a Dio, la benedizione del Signore arriva nella nostra casa. E questo non è un argomento di donare, offrire o portare la tua decima, no. Perché siamo stanchi di tanti predicatori che cercano sempre di prendere di più. Ma tutti lo sanno che io non ho una necessità di essere sempre qui a dire questo, perché ho sempre detto davanti al Signore: la opera è tua, Signore. E fino adesso il Signore si è incaricato di questo, carissimo. Ma è il principio di onore che abbiamo davanti al Signore, è il nostro comportamento davanti al Signore, è il comportamento che abbiamo dentro a casa nostra. Perché tante volte noi manchiamo con l'onore e surpassiamo, magari tu surpassa il tuo marito e fai le cose di testa tua. Quello non è rispettare e onorare il tuo marito. Quello non è rispettare magari la tua moglie perché tu fai le cose a modo tuo. E dice la parola che anche lei stessa ha il suo onore. Anche il tuo figlio deve essere onorato, la tua figlia deve essere onorata, perché ognuno ha il suo onore che deve essere ricevuto. A volte vogliamo mancare di rispetto con l'autorità ecclesiastica e questo non è benedizione. Come ha portato il nostro fratello Raffaele, Ebrei capitolo 17 parlerà su questo, versetto 17 del capitolo 13. Che il pastore ha una grandissima responsabilità con la Chiesa, con il Signore, perché presenterà davanti al Signore.
E a volte noi non diamo questo piccolo spazio al tuo pastore. Io mi sono sentito onorato. Una persona che ha portato una parola qua mi ha detto: pastore, mi dà un'orientazione su quello che potete portare, anche se non sono riuscito a essere presente, ma questo mi ha riempito il cuore di gioia e non sapete quanto, perché vuol dire che c'è un onore in questi piccoli gesti di riconoscimento, di riconoscere che c'è qualcuno che prega per te, che cerca davanti al Signore per la tua famiglia, per la tua casa, che non si arrende mai di pregare, perché io vi amo, carissimi, in Cristo Gesù. Ma anche io come pastore non posso calpestare nessuno. Devo onorare, devo rispettare, devo andare in concordanza con la Chiesa, perché io predicherò e non mi stancherò, e magari sembra ripetuto, ma la Chiesa è un corpo che non può essere spezzato perché io penso diversamente. E noi ci troveremo tantissime di noi che abbiamo un pensiero diverso, e cosa cambia nella nostra fede? Se il tuo comportamento davanti al Signore è un comportamento di adorazione, di servitù a Lui, di osservanza nella sua parola, nulla cambia di quello che tu immagini. Ma se tu entri in questa casa per adorare il Signore veramente con un desiderio nel tuo cuore, dicendo: Signore, io voglio adorarti, Signore, non cambia nulla. Ma tante volte noi blocchiamo la prosperità del Signore nella nostra vita per giustamente la mancanza di onorare. Nella mia casa c'è sempre stata una cultura: se io trovo mio papà, gli chiedo la benedizione; se trovo la mia mamma, gli chiedo la benedizione. E questi comportamenti devono essere riportati. I figli non hanno più rispetto per i suoi genitori. E è necessario che ci sia queste cose. La base della tua famiglia, io predico perché il Signore possa benedire la tua casa, ma sei te responsabile dentro a casa tua, con quello che entra, con quello che tu fai entrare a casa tua. E alcuni genitori moderni diranno: ma il mio figlio, per avere rispetto per me, non deve chiamarmi di Signore, Signore, per me va bene. E così creiamo una generazione che non rispetta dentro a casa e non rispetterà neanche fuori. E rompiamo il principio di onore, un principio che porta la prosperità dentro a casa tua. Oggi ci sono figli che gridano con i suoi genitori, che danno sberla ai suoi genitori. I genitori altrettanto che maltrattano i suoi figli, perché è stato perso l'onore, il rispetto dentro a casa. Ma io mi assalto questa mattina dicendo: Signore, tu hai una parola per la tua Chiesa, una parola di prosperità e benedizione che passa tramite l'onore dentro a casa nostra, perché dobbiamo riportare questo dentro del nostro cuore, avere riverenza nella casa del Signore, avere rispetto per questo ambiente che non è un ambiente normale. Abbiamo visto e sentito la presenza di Dio, e a volte noi usciamo per quella porta vuoti come siamo entrati, e vogliamo attribuire la colpa al predicatore, a quelli che lodano. Ma la colpa è nostra, perché la nostra mente è scollegata per quello che il Signore vuole fare. Io sto pregando al Signore tutti i giorni: Signore, io voglio vedere i tuoi segnali, Signore. Sai perché? Perché la Bibbia dice che i segnali accompagneranno a coloro che credono. Alleluia. Non abbiamo necessità di vedere persone girare o altre cose, no. Io voglio vedere persone alzarsi della sedia a rotella, io voglio vedere persone abbandonare le stampelle, io voglio vedere persone guarite della cecità, della non riuscire a vedere, ma voglio vedere persone guarite. Alleluia. Oh gloria. Io credo nel Signore che guarisce, che trasforma ancora. Però dobbiamo avere un comportamento davanti al Signore di onore dal momento che entriamo di quella porta lì, e anche quando usciamo. L'onore è qualcosa che appartiene alla nostra vita, perché questo onore porta alla mia casa, porta al mio lavoro, perché la prosperità del Signore riposerà sulla tua casa. Alleluia.
Alleluia, carissimi, non è avere i soldi, perché ci sono persone che sono ricchissime ma non sono prospere, perché magari qualcuno nella famiglia che sta soffrendo depressione, perché magari c'è qualcuno nella famiglia che sta passando per la tossicodipendenza. Sai perché, carissimi? Perché sono oppressi dalle situazioni ma non sono prosperi. Chi è prospero riesce a coricarsi a letto e riposare in pace. Alleluia. Oh gloria Gesù. Alleluia, alleluia, Padre. Non esiste cosa migliore, carissimi, di prima di tutto onorare a Dio sempre in ogni circostanza. Onorare il Signore con la tua adorazione, la tua servitù. Il nostro culto inizia quando noi ci disponibilizziamo a venire alla casa del Signore. Quando tu stai preparando il tuo vestito, magari tu dici: sto uscendo da lavoro, arriverò in ritardo, ma io vado ad adorare il Signore. Questo è onorare il Signore. Ma tu dici: ho delle limitazioni, ma io vado nella casa del Signore. Questo è onorare il Signore. Alleluia, Gesù. Questo è onorare il Signore. Ci sono donne, a prescindere dalla vanità, che smonta tutto l'armadio per cercare un vestimenta, metti la vestimenta e dici: questo non va bene. Sai cosa vuol dire? Questo è onorare il Signore, perché tu stai preparando per venire alla casa del Signore. A prescindere dal pensiero di vanità, che questo appartiene al mondo delle donne, non è una critica, ma tu stai preparando per adorare il Signore. Alleluia, perché tu dici: non metterò qualsiasi cosa, perché voglio trovare il mio Signore. Alleluia. Deve passare, il nostro culto deve passare di essere una cosa normale. Vogliamo vedere trasformazione, liberazione, deve partire di noi stessi, analizzando la parola del Signore, vedendo quello che il Signore fa, quello che il Signore trasforma, perché c'è un livello di autorità che deve essere rispettato. Chi non si ricorda del centurione che ha parlato con Gesù? Lui arriva da Gesù e dice: vieni, guarisci il mio servo che è a casa malato. Gesù dice: vado a casa tua. E lui dice: non c'è bisogno, perché c'ho soldati che è sotto di me. Io dico a quello che va e lui va, io dico a quello che venga e lui viene. Anche soltanto una tua parola è abbastanza, il mio servo sarà guarito. Questo è onorare a Dio, sapere che c'è un livello di autorità davanti a noi e sopra noi. Alleluia. Oh gloria Gesù. Oh gloria Gesù. Oh gloria, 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 gloria all'eterno Dio a quale noi serviamo. Un livello di autorità abbiamo da rispettare, carissimi. Rispetta tuo marito a casa, onora la tua moglie a casa, onora il tuo figlio a casa. Ascolta i dolori della tua moglie, ascolta i dolori del tuo marito, le situazioni, perché anche questo è onorare. E gradisce il Signore queste cose. Alleluia. Alleluia. Oh gloria. Io mi ricordo di una donna a Betania che entra in una cena senza essere invitata. Lei entra per onorare il maestro. Lei prende qualcosa di grande valore, un vaso di alabastro, un profumo carissimo, e forse il vaso era più valioso do che il profumo, perché la pietra di alabastro è una pietra lucida che aveva un valore così alto, 300 denari, che sarebbe la paga di un giorno di lavoro. Un denaro la paga di un giorno di lavoro, che vuol dire 10 mesi di lavoro. 10 mesi di lavoro. Lei prende, perché chi vuole onorare non si importa con i valori, perché non è un peso, non è un sacrificio, ma non sta se preoccupando com i valori, ma sta se preoccupando com il gesto che sta facendo davanti al suo maestro. Questo si chiama onorare. Alleluia. Il Signore ti ha chiamato per onorare, ma dentro quella stessa cena c'era qualcuno che non voleva onorare e diceva: ma poteva prendere e vendere e dare e donare ai poveri. Ma Gesù dice: questa donna ha fatto per me pensando nel giorno del mio sepoltamento, e da quando lei ha fatto questo il suo nome non sarà mai dimenticato dovunque sia predicato questo Evangelo. Questo è onore. Quando tu onora Cristo, il Signore versa onore sulla tua vita. Alleluia. Vuoi essere riconosciuto? Onora a Gesù Cristo.
Vogliamo essere benedetti dal Signore, vogliamo la guarigione e trasformazione, ma non onoriamo a Cristo. Quando noi vogliamo onorare il Signore, il gesto che facciamo non è un sacrificio, non è un peso. E questo non deve essere mai costretto, perché si passa a essere una contristo, un rafforzamento tutti i giorni, di dire tu devi portare, tu devi pagare. Non è un pagamento, è onorare a Cristo Gesù. È onorare Cristo Gesù nella casa tua. Quando dici Signore, io spengo la TV per ascoltare la tua voce. Quando tu onora il Signore, che tu dici oggi io spengo il telefono perché voglio ascoltare la voce del Signore. Quando tu dici io abbandonerò questo mio pensiero della mia situazione perché voglio onorare a Cristo Gesù, perché Lui è nella mia casa, nella mia famiglia. Abbiamo limitazioni, difficoltà, ma abbiamo la prosperità del Signore. Salmo 23, di nulla o mancanza. Non sento mancanza di nulla, perché la prosperità non è avere i soldi, è non sentire la necessità, perché il Signore entra là nella tua casa, il Signore entra e vede là il tuo armadio e riempie le tue provvigioni. Alleluia, oh gloria. Passiamo per difficoltà, passiamo per limitazione, ma tu dici Signore, io non sento mancanza di nulla. Sai perché? Perché è prosperità del Signore nella tua vita, perché tu sai che Gesù è a casa tua, perché tu sai che il Signore è entrato nella tua situazione. Tu dici Signore, solo tu puoi trasformare la mia situazione dentro a casa mia. Alleluia. Perciò rompi il vaso di alabastro, oh gloria. Rompi il vaso di alabastro davanti al Signore e dici Signore, io non guardo i valori, io voglio fare per te, perché io ti amo, io ti adoro Signore, oh gloria. Dentro di quella cena c'era una persona che non voleva onorare. Questa stessa persona ha preso Gesù e gli ha tradito per 30 monete, 10% dei valori del profumo, 10%. Perché chi vuole onorare non guarda i valori, ma chi vuole disonorare disonora il Signore anche con l'ultima cosa che avanza. Alleluia. Ma il Signore vuole di più di te. Più consacrazione, più ricerca di Lui, più versamento di lacrime. Quante volte tu sei andato nella chiesa per piangere nella sua presenza? Abbiamo abbandonato questi sentimenti. Oh gloria Gesù, oh gloria. Io non voglio vivere una naturalità, io non voglio vivere di qualsiasi modo, non voglio vivere. Io voglio di più del Signore, io voglio ricercare di più del Signore Gesù. Io non posso abbandonare la croce che il Signore ha detto prendi e seguimi. Neanche te abbandonerai. Sai perché? Perché c'è una mano che ti sostiene, perché c'è una mano che ti mantiene in piedi. E c'è speranza, c'è prosperità del Signore scendendo sulla tua vita oggi. Tu dici Signore, ma la porta di lavoro sta chiudendo. Non c'è problema, il Signore apre una porta ancora più grande. Il Signore entra nella situazione, non ti preoccupare. Il Signore prende cura di te e della tua famiglia. Il problema è che noi siamo credenti naturali, non crediamo nella provvigione. E tante volte noi bussiamo alla porta della banca per chiedere soldi, perché non crediamo che il Signore può mandare qualcuno a aiutarti, stendere la mano. Alleluia. Tante volte noi disacreditiamo di quello che il Signore dice nella sua parola, che Gesù ha detto io sarò con voi un giorno, non è troppo poco. Il Signore ha detto una settimana sarò con voi, non è poco. Lui ha detto io sarò con voi fino alla fine della consumazione dei secoli. Lui è con te, di nulla o mancanza. Alleluia. Oh, Rabakalabara Shandarabahai. Non abbiamo mancanza di nulla, perché Lui è qui, Lui è nella tua casa, Lui è nella tua situazione, Lui guarisce quello che è ammalato a casa tua, Lui trasforma e entra nella tua situazione. Io voglio profetizzare sulla tua vita
E voglio profetizzare sulla tua famiglia. La prosperità del Signore arriverà sulla tua casa. La malattia non entrerà nella tua casa. La infermità non entrerà sulla tua casa. La infermità non passerà delle porte della tua casa, perché la mano del Signore è estesa per portarci questa prosperità. Gesù non ha abbandonato la sua chiesa. Gesù non ha mai abbandonato la sua chiesa. Chi si ricorda della chiesa che pregava mentre Pietro era in carcere? Mentre la chiesa pregava, il Signore mandava un angelo là. Perciò c'è speranza quando tu prega, c'è speranza quando la chiesa si alza e dice: io credo nella trasformazione. Dobbiamo unirci, perché mentre qualcuno cade, la chiesa deve essere pronta per rialzare, non pecca per stare. Siamo pronti per accusare, siamo pronti per appuntare il dito, siamo pronti per fare guerra interna. Il Signore non vuole questo. La chiesa deve essere unita. La chiesa deve entrare nel proposito dell'onore, deve onorare dentro della chiesa il tuo fratello. Ama il tuo fratello, aiuta il tuo fratello, che il Signore deve aiutarci a cambiare quello che non va bene dentro di noi. Dobbiamo chiedere al Signore, non dobbiamo lasciare spegnere questa fiamma, la fiamma che è stata accesa 2000 anni fa, la fiamma dell'amore, la fiamma della compassione, la fiamma dove tu profetizza, il Signore adempie nella tua casa. Alleluia. Mettiamoci in piedi in nome di Gesù.